5, 4, 3, 2, 1, diamo 50, sinistra 3 più tieni, per, no, destra 3 tieni, no, 3 tieni qua, per, entra sinistra 3, lascia, in destra 5, 30, sinistra 3 più lascia, per, tornante sinistro tieni, in ritardo a poco, destra 2 più lascia, 20, entra a destra 4 meno, 100, vai a destra, su dove c'è la casa, sinistra 3, lascia, 30, andiamo a sinistra, sfiora a destra 4, lascia, per, occhio interno, destra 3, occhio alla 3, in sinistra 4, lunga, 4, lunga, in ritardo a destra 4, lascia, 100, Buma, al cartello, destra 5, lascia, 40, dosso, destra 5, lascia, e poi 40, frena a destra 3, frena la 3, ritardo a poco, sinistra 3 più lascia, 50, vai a sinistra, alla cappelletta, destra 3 più lascia, 70, andiamo a destra, sinistra 4, lascia, dove c'è il muro, 20, sinistra 3, in, entra a destra 4, lascia, per, ritardo a poco, destra 2, apre 5, lascia, 2, apre 5, andiamo, 40, destra 4 meno, lascia, 50, vai a destra, la casa, occhio interno, sinistra 2, gira, 2 gira, 30, sinistra 4 più, 30, poi stai largo, destra 5, chiude 3 più, umida, chiude 3 più, umida, sfiora, sinistra, destra 3, tieni, e poi attenzione, sinistra 3 meno, tieni, per ritardo, destra 1, sinistra 5, lascia, dopo il cancello, 4 meno, tieni, sinistra 4 meno, tieni, taglia sporco, destra 3 più, 70, andiamo a sinistra, dosso, in destra 3 più, fai attenzione, rosso 3 più, e poi entra a sinistra 4 meno, sporca, 40, dosso, vai a sinistra, in destra 4 corta, 100, destra 5, tieni, per ritardo a sinistra 3 più, lascia, apre poi 4, a cartello, andiamo, dosso dritto, alleggerisce, 30, sinistra 3 più, sporca, per dosso dritto, doppio, e le canne, taglia, destra 3 più, tieni, sporca, questa è sporchissima, sinistra 3 più, occhio alle gomme qua, 40, destra 4 meno, salta, 4 meno, occhio alle gomme, 40, destra 4 più, lascia, 50, al cartello, ritardo a destra 3 meno, sudosso brutta, in sinistra 3, sconnessa, sporca, 50, al palo, ritardo a destra 3 più, sporca, 50, alla pianta, sinistra 3, apre 5, 3, apre 5, 30, sinistra 6, per dosso frena, e poi non tagliare, destra 3 più, lascia, più lunga, tieni qua, per sinistra 3, 20, sinistra 3 più, corta, 30, vai a sinistra, con pressione sporca, e poi destra 4 meno, rotaie, in sinistra 5, e poi, dosso dritto, per sinistra 5 meno, frena, destra 3 meno, sinistra 4 sudosso, pizzica destra 3, umida, 3, umida, sinistra 5 lunga, al secondo palo, chiude 3 più, sudosso brutta, chiude 3 più, sudosso brutta, per destra 6, in sinistra 4, corta, lascia, 30 al cartello, occhio, sinistra 3 più, 20, resta 4, lascia, bueno.